Rieccoci insieme cari telespettatori, ben ritornati, parliamo quest'oggi di turismo. Un aspetto importantissimo della nostra economia, del nostro paese, dovrebbe essere al primo posto, comunque è al primo posto per quel che riguarda la regione del Veneto. Ne parliamo con un esperto, uno dei massimi esperti nel settore, perché è il presidente di Confturismo Veneto. Ben arrivato Marco Michieli, ben ritornato qui con noi. Grazie. Allora, viene da un periodo abbastanza turbolento e anche importante, però dove avete tirato anche le fila di una situazione, quindi possiamo fare un po' un bilancio. È un settore, diciamo, che interessa molto anche i giovani, un po' come l'agricoltura, ci sono due ambiti che incuriosiscono molto i giovani e anche chi è in cerca di un'occupazione, di un rilancio della propria situazione, perché si dice sempre dovremmo essere vocati al turismo, dovremmo vivere tutti di turismo, se non vive l'Italia e il Veneto in particolare, chi lo può fare? Però poi di fatto, tirando le somme, non è, cioè ci sono dati positivi, adesso ce li racconterà, però non è tutto questo. Ci sono realtà che offrono molto meno e chi ha l'opportunità di viaggiare, di muoversi, se ne rende conto e che hanno indotti pazzeschi e noi invece che avremmo l'ira di Dio di offrire abbiamo ben poco. Fa riflettere questo fatto, secondo lei? Sì, fa riflettere ovviamente, deve far riflettere i non addetti ai lavori. Gli addetti ai lavori sanno benissimo qual è la motivazione ed è molto semplice. Noi abbiamo strutturalmente in Italia un'idea vecchia del turismo, abbiamo un'idea del turismo che ci portiamo dietro dal Grand Tour del Settecento, per capirsi fino ai giorni nostri. Nel Settecento erano i letterati, i figli dei lord inglesi che venivano a fare il viaggio in Italia, che era obbligatorio come la leva, altrimenti non eri un personaggio, non potevi definirti un personaggio di cultura. Poi per i rami nell'Ottocento, nel Novecento, il viaggio in Italia è sempre stato visto come un qualcosa che ha sempre comunque una funzione culturale, una funzione anche ludica, perché per carità dopo quando nel 50 sono partite alla grande le spiagge, per dire, c'era anche quel cotè. Però c'è sempre stata, c'è tuttora in Italia l'idea che il turismo sia l'albergo, punto. Io sono presidente di Federalberghi, non ho nessun problema a dire, cari signori, l'albergo è l'ultima scelta di una persona quando va in vacanza. Le vacanze oggi come oggi le vacanze intanto le fanno tutti, mentre 30-40 anni fa già era un determinato ceto che faceva le vacanze e oggi come oggi invece le fanno tutti. Le fanno non più come si facevano una volta, 2 mesi d'estate, 1 mese d'inverno, si fanno periodi di vacanza molto molto più brevi ma molto più frequenti nel corso dell'anno. Questo cosa comporta? Comporta che se io devo partire per fare la famosa villeggiatura, come si diceva una volta, carico le mie masserizie sulla macchina, magari 2 macchine se sto via 2 mesi, mi faccio un viaggio infernale di 18 ore, arrivo, perdo il primo giorno a scaricare i bagagli, a sistemare quello che c'è da sistemare, ma tanto sto lì 2 mesi. La permanenza media di un turista nel leisure, quindi mare, montagna, non dico le città d'arte che addirittura hanno una notte o 2 notti, è di 4,5 giorni, 4 giorni e mezzo. Chi è che si fa 18 ore in automobile con le masserizie per 4 giorni e mezzo? Nessuno. Ergo bisogna organizzare i viaggi di queste persone, cosa nella quale sono riusciti, si sono posti il problema ovviamente, ci sono riusciti altri paesi, altre realtà europee, tutte le realtà extraeuropee, perché altrimenti in Egitto non ci andrebbe nessuno. Voi vi immaginate se l'Egitto avesse i servizi che abbiamo noi post aeroportuali, nel senso dei collegamenti e le cose, l'Egitto sarebbe vuoto. Ecco. Allora noi, gloriandoci del fatto che comunque da noi si arrivava in macchina, si arriva ancora adesso in macchina, con raggio sempre più corto però, eccetera, ce ne siamo bellamente infischiati. È un problema generale del Paese, quello della viabilità è sicuramente un problema generale del Paese. Nell'ambito del problema generale del Paese di viabilità c'è il problema gravissimo della viabilità turistica. Esempio, un signore da Düsseldorf, noi continuiamo a dire che la maggior parte dei nostri turisti, più del 50%, il 60% del turismo estero nel Veneto è di provenienza di cosiddetta lingua germanica, quindi tedeschi e austriaci. Continuiamo a dire che i tedeschi in questi fanno la parte del leone. Errore, non sono i tedeschi, sono i bavaresi. È come dire, facendo il paragone sull'Italia, noi abbiamo clienti italiani, no calma, abbiamo clienti siciliani. Cioè abbiamo una regione che viene ancora qui perché in 4 ore e mezza riesce ad arrivare in macchina. La distanza fa un gioco... La distanza fa un gioco devastante. Da Düsseldorf, da Francoforte, sto citando le città più importanti della Germania, da Amburgo, da Berlino,
ogni città di queste è dotata di stra-aeroporto, è molto più comodo raggiungere le Baleari che raggiungere l'Andalusia piuttosto che raggiungere l'Italia in macchina, non c'è nemmeno paragone. Io ho 4 giorni e mezzo di tempo, cosa faccio? 3 ore di aereo più pullman e sono già in spiaggia a godermi il sole, o 16 ore di automobile per arrivare a Jesolo a Bibbione? Voi capite che non c'è storia. 4 giorni e mezzo, ricordo, di permanenza. Infatti, ma perché questo problema, che tutti quanti, chi ha avuto l'opportunità di viaggiare, non dico extra Europa, perché là addirittura diventa molto semplice, contrariamente a quanto è molto economico, certo. Ma andiamo nell'ambito dell'Europa, effettivamente, semplice fatto, aeroporto, struttura alberghiera, di residenzialità che dir si voglia, o centro cittadino, Parigi, prendi un mezzo e arrivi tranquillamente senza spendere cifre iperboliche dove vuoi, perché ci sono le fermate in centro, quindi a pochi passi poi con la tua valigia vai dove hai scelto di restare. Esatto. Metropolitana e arrivi ovunque. Ed è purtroppo, dico purtroppo per noi, da sfatare il mito che Parigi sia costosissima, perché se vuoi è costosissima, se no riesci a starci con meno soldi che non in Italia, certo. Purtroppo per noi e per fortuna per gli amanti del viaggio, certo. E anche della... Però Parigi è una competitor straordinaria ed alletta tantissimi connazionali nostri che quindi prediligono, io so di tanti che una volta stati a Venezia non ci tornano più, però magari a Parigi ci vanno 2 o 3 volte. È un dato di fatto, per non parlare di Londra, eccetera. Ma perché l'Italia è così anche costosa? Perché se io dall'aeroporto di Bergamo, che purtroppo sappiamo che è uno snodo anche importante, io dico purtroppo perché è scomodo, ci seguono da Bergamo, beati voi di Bergamo che avete l'aeroporto là, però Venezia è molto molto utile, però non ha tutte le linee, i low cost, devi certo. andare per esempio lì. Non ci sono dei sistemi navetta economici per le famiglie, sono onerosissimi. Prendere un taxi è proibitivo, non c'è una metropolitana, non c'è quello che troviamo in Francia, Spagna, persino Portogallo. Cioè, vabbè. Sì, senz'altro. Io lo chiedo a lei perché lei rappresenta certo. un nodo cruciale per il turismo. Il tema è molto semplice, in realtà impossibile da risolvere no. Dobbiamo per forza risolverlo perché altrimenti ci dimentichiamo di fare turismo. Sì. In Italia esistono tuttora una serie di strutture e sovrastrutture che impediscono il poter sviluppare il turismo in un modo serio. Primo, un Ministero del Turismo non c'è stato per 20 anni. La Spagna fa piani ventennali per il turismo. Quando vai a fare un piano ventennale per il turismo, al di là del termine roboante, cos'è? Ti dai degli obiettivi e ti prefiggi il modo di come raggiungerli. Allora diciamo, metti che in un piano ventennale si decida, dobbiamo portare 5 milioni di russi da noi. Benissimo, come li portiamo i 5 milioni di russi? Prima coi voli, poi gli concediamo i visti, sì. Cosa che in Italia, sto dicendo i problemi italiani, sì, ci attrezziamo per concedere i visti in Russia. Ci attrezziamo per avere le linee aeree, è inutile andare, faccio l'inciso, è inutile andare a fare la fiera a San Pietroburgo quando non c'è il volo, ecco. E volevo dire. E terza cosa, che è forse in questo momento la più importante, perché se voi andate a vedere i timetable degli aeroporti, l'Italia è collegata col resto del mondo. Sì, il problema non sono gli aeroporti. È l'arrivo all'aeroporto. Bravissima. Il problema è quando tu sbarchi all'aeroporto di Venezia, di Verona, qualunque aeroporto italiano poi, per carità, non hai nessuna alternativa o quasi al prendere un taxi. Io ho clienti miei, io ho l'albergo Bibbione, io ho clienti miei che arrivavano da Parigi con 600.000 lire di biglietto a testa in 3, padre, madre e figlia, 6, 12, 18, 1,8 milioni di biglietto, con 100.000 lire di taxi arrivavano fino in albergo. Vabbè, adesso arrivano con 60 euro di biglietto, 6, 12, 18 e ne spendono 200 di taxi per arrivare fino all'albergo. Voi capite che questo è. Allora, i taxi in Italia, lo sa Dio perché, sono più cari che nel resto del mondo, perché Portogallo, Spagna, Francia stessa. Secondo me non giustifica più, perché io capisco che abbiano delle spese enormi, però non siamo più competitivi. Autonoleggio. Altra parolina magica, in qualunque aeroporto d'Europa, chissà perché si noleggia, con quello che costa una Panda qui per un giorno, si noleggia una macchinina un po' più decente per una settimana intera. Perché l'autonoleggio in Italia è così caro? Perché mancano le linee di pullman dedicate. Io faccio sempre un esempio che è l'aeroporto di Malaga. L'aeroporto di Malaga è quello che serve la Costa del Sol, l'Andalusia, parte dell'Andalusia, la parte mare diciamo dell'Andalusia. È un aeroporto che ha un traffico superiore a quello di Venezia, ma è un puro aeroporto leisure, perché a Malaga non è che ci si va per business come invece l'aeroporto di Venezia. Però è bellissima Malaga. Malaga è splendida, io la adoro quella costa.
Detto questo, si scende all'aeroporto di Malaga. Quando si scende all'aeroporto di Malaga si attraversa un percorso praticamente obbligato dove ci saranno 60-70 box di noleggiatori auto, dall'Avis, dalle più conosciute fino a quelle locali che costano al pochissimo. signor Manuel che noleggia la sua vettura, garantite, sicure, ovviamente con assicurazione, con cose, costano nulla. Vogliamo risparmiare? Usciamo nel piazzale ci sono pullman, pulmoni, pulmini, pulmetti, taxi, chi più ne ha più ne metta, che comunque hanno una caratteristica in comune, indipendenza di una variazione di costo, chiaramente il taxi costa di più che il pullman, comunque ti sportano fin davanti all'ingresso del tuo albergo. Allora io parto, sono sempre il signore che parte da Düsseldorf, arrivo a Malaga, non ho neanche bisogno di prenotare, so che arrivo, trovo la macchina, trovo questo, trovo quello, in un'altra mezz'ora, 40 minuti sono dentro al mio albergo, comodo con i miei bagagli. Questa è differenza competitiva. Quelli sono paesi che sono competitivi, noi siamo un paese che crede ancora oggi che il turismo sia fatto di alberghi e ripeto, sono il presidente di Federalberghi. Il turismo non è fatto dagli alberghi, l'albergo è un punto d'appoggio, l'albergo è fondamentale per carità, però non è il turismo. Infatti, e voi però vi siete confrontati a livello istituzionale più volte su questi temi, perché ormai è da anni che parliamo del problema delle infrastrutture, della logistica, del trasporto, eccetera, e ci troviamo ancora, poi vedremo anche i dati successivamente che sono emersi, però ci troviamo ancora in questa situazione, con una congiuntura fortunata nella sfortuna generale, che molti turisti hanno disertato determinati lidi, determinate spiagge, quindi tutta la zona medio orientale è stata disertata, per cui la congiuntura astrale è andata bene per noi Italia. Però se la congiuntura tornasse, o speriamo che torni, perché la situazione attuale non fa bene a nessuno, certo. Anche economicamente stiamo vedendo che ci sta bloccando. Normale, noi ripiombiamo ineluttabilmente, perché ci troviamo a competere con dei partner che danno servizi, sappiamo, di altissimo livello a basso costo, insomma. Come si dice, si è fatta la domanda e si è data la risposta. Corretto? Però a livello istituzionale, mamma mia. Guardi, io recentemente ne ho parlato ieri con il Presidente, settimana scorsa o 10 giorni fa con l'assessore, ma siccome incidentalmente sono anche vicepresidente nazionale, anche a Roma stiamo facendo questo discorso, perché poi è un Quindi discorso anche a Roma se ne parla di questo? È un discorso, sì, ma se ne parla. Ecco, se ne parla. Ecco, se ne parla, a Roma si parla tanto. Detto questo, il tema è: abbiamo una finestra di opportunità. Anch'io concordo con lei, era meglio se non c'era, se non si sparavano dal Marocco alla Turchia. Questo è pacifico, perché non è carino neanche, tra l'altro, fare numeri in più sulle disgrazie degli altri. Però il tema di fondo rimane. Abbiamo 4 o 5 anni nei quali questi signori continueranno a spararsi nella schiena. Questi 4 o 5 anni per noi devono essere considerati la 25esima ora. O noi, grazie a questa finestra temporale malaugurata, ma grazie a questa finestra temporale, riusciamo in 5 anni a metterci alla pari, chiaramente non con l'Egitto, signori, hanno 1/10 dei nostri costi, non con la Turchia che li ha 1/4, 1/3, ma perlomeno con i paesi europei, con la Spagna, con la Grecia, con la Croazia, se vuole, la Francia. Erano messi malissimo fino a poco tempo fa. Certo, ma questi crescono a doppia cifra ogni anno sul turismo. Questo è il discorso, noi cresciamo dallo 0, e facciamo i salti di gioia. E riusciamo così a reintercettare tutta una fascia di pubblico che è quella sotto i 40 anni poi sostanzialmente, perché il mio adorato vecchiotto tedesco, per carità, intanto prende l'aereo anche lui, però continuerà a venire qui per quanti anni, gliene auguriamo molti, ma tutta la fascia che è sotto i 40 anni non è mai venuta in vacanza una volta sulle nostre spiagge. Hanno sempre preso l'aereo, sono sempre andati, voi in Spagna, voi in Marocco, voi in Tunisia, in Egitto, ovunque. Quindi dobbiamo recuperare appeal, ma l'appeal non è che lo recuperiamo con la pubblicità in televisione venite in Italia. L'appeal lo recuperiamo investendo proprio nello spezzare questi lacci e lacciuoli che rendono impossibile il collegamento, stupidissimo collegamento dall'aeroporto fino all'albergo o al campeggio o a qualunque tipo di diversa ospitalità decidiate di prendere. O noi capiamo che così si fa turismo nel terzo millennio, o altrimenti saremo espulsi dal mercato, perché quando questi torneranno sul mercato con i costi che sono 1/10 dei nostri, voi capite che io non posso fare concorrenza a un egiziano.
Infatti. Lavorano 12 mesi, hanno i costi solo un decimo. Sa cosa guadagna un cameriere egiziano? $40, $45 fatto Può vivere finito. tranquillamente in Capisci? questa situazione. E l'IMU soprattutto in Egitto non sanno cosa sia. Esatto, non so. Ecco, infatti un altro nostro problema, adesso appunto le chiedo conferma perché non ero aggiornata su questo, è tra le varie tasse c'è anche la tassa di soggiorno tra l'altro. Sì. Questo a Milano non so se addirittura 5 euro. Sì. Ecco, che è spaventoso. A Perché, Roma volevano portarla a 20, faccia lei. è spaventoso, forse non se ne rendono conto perché non fanno i turisti, chi l'ha decisa non fa turismo su Milano, non Certo. se la paga semplicemente, perché una famiglia, madre, padre e 2 figli, che deve andare, è voluto magari è andata all'Expo di Milano, vuole andare a farsi un giro a Milano eccetera di passaggio, quando me l'hanno riferito, poi io sono andata di passaggio a Milano per la BIT, sono andata in un paio di alberghi, ho chiesto informazioni, era vero, 5 euro mi hanno detto. Sì. Le ho pagate io 20 giorni fa. Sono 20 euro, in un budget familiare 20 euro fanno il gioco. Queste persone cosa hanno fatto? Hanno dirottato immediatamente col passaparola sulla formula B&B, per cui hanno trovato questi appartamentini, tra l'altro carini, quotati benissimo eccetera, se li sono prenotati per stratempo perché sono tutti full e hanno speso, mi hanno detto una cosa ridicola, colazione interna, tranquilli, beati, il top, fantastico. Mai più in albergo mi hanno detto. Certo. Io non li conosco ancora bene queste strutture, dovrò ancora sperimentarle perché sono curiosa di capire. Cioè per voi operatori e per gli operatori in genere questa diventa una concorrenza terribile, ma lo Stato che poi induce questo, perché quando mi mette una tassa di soggiorno di questo genere è rilevante o no? Allora, lei ha messo il dito nella piaga e ha dato anche parzialmente la giustificazione. Per non pagare la tassa di soggiorno dove si va? Si va nel B&B. Evidentemente quel B&B, siccome la tassa di soggiorno va pagata anche per il B&B, è un bed and breakfast abusivo. Consideri che nel panorama nazionale, quindi mediamente nella nazione, ma il Veneto non fa eccezione, noi consideriamo che ci sia un sommerso nel ricettivo, in queste attività di pararicettivo, chiamiamole così in nero per essere più espliciti, bed and breakfast, appartamenti in affitto, questo e quello, che tranquillamente fa le stesse presenze che fa il mercato ufficiale. Ora, è chiaro che non è possibile. Questo tipo di attività sono molto economiche ovviamente, non hanno tasse, fanno tutto in nero, però devo anche dire, e questo al singolo utente non gliene può fregare di meno, giustamente dice vado là, pago, che se quello paga le tasse o non le paga a me non importa. Allora invito a riflettere anche però su una cosa. Gli alberghi hanno anche l'obbligo, gli alberghi come i bed and breakfast regolari, perché per carità ce ne sono di regolarissimi e non ci danno nessun fastidio, anzi è un'offerta in più. Per il sistema paese. Il bed and breakfast che non sia regolare, bed and breakfast o appartamenti in affitto, chiunque faccia attività in nero, insomma in buona sostanza, non notifica nemmeno le cosiddette schedine, le persone, gli alloggiati che ha in casa alla questura. Noi in questo momento stiamo parlando degli studi di Padova. Per quello che ne possiamo sapere noi in giro per Padova potrebbero esserci in questi bed and breakfast, in questi appartamenti, in queste cose, ci potrebbe essere una riunione di Al-Qaeda, anzi la riunione generale di Al-Qaeda e dell'ISIS tranquillamente in questo tipo di strutture e la questura non ne saprebbe nulla. Esempio, a gennaio di quest'anno un pirla si può dire, un pirla di un ricercato ha preso alloggio in un albergo di Marghera. È arrivato alle 9 di sera, la schedina è stata mandata regolarmente in via telematica in questura, alle 7 di mattina la questura è arrivata, l'ha pescato e se l'è portato via ed è stato catturato un latitante internazionale. Quel latitante lì, l'amico di quel latitante lì, per meglio dire, la prossima volta se ne dà in un bed and breakfast di questi. Quindi c'è anche una questione di ordine pubblico, c'è una questione di sicurezza, cioè io non mi metto sul piano della concorrenza che ci fanno queste strutture. Sono due scelte di vita, vorrei dire, quasi diverse. L'albergo ti dà servizi, punto. Certo, sì. Ecco. Questo tipo di attività non ti danno servizi, ti danno un alloggio più o meno bello, può essere anche meraviglioso, ma non ti danno servizi. Uno sceglie o questo o quello. Il tema di fondo dell'economicità
di questo tipo di strutture è dato esclusivamente dal fatto di essere in nero. Vogliamo provare a vedere, mi metto anch'io a fare in nero, cioè l'attività alberghiera non si può fare in nero, ma insomma, se il mio albergo lo mettessi in nero, stia tranquilla che sono competitivo anch'io con quei signori lì, perché lei verrebbe da me con appena un po' di più di quello che spende là, in più avrebbe anche i servizi. Ecco, quindi c'è un problema che però di fatto quindi con l'IVA non se ne viene fuori, perché dopo la scelta perché alla fine diventa la scelta, invece che andare in Italia, io italiano, invece che restare in Italia, prendo e vado in un altro paese. Certo. Questo è un dato di fatto. Torniamo su questi temi e poi vediamo anche di fare le considerazioni su come è andato, diciamo, l'anno appena concluso, subito dopo la pubblicità. For good.